In queste aze annuvolate dalle nezze, ho dimenticato il marzo, la grave consiglia associata dai pastori siciliani, le cantilene dei carri lungo le strade, dove il carrumo trema nel fumo delle stocchi. Ho dimenticato il passo degli aeroni e delle gru, nell'aria dei verdi albiviani, per le terre e i fiumi della Lombardia. Ma l'uomo grida dovunque la sorte di una patria. Più nessuno mi porterà nel sud. Il sud è stanco di trascinare morti, in riva le paludi di malaglia, è stanco di solitudine, stanco di catena, è stanco nella sua bocca delle bestemmie di tutte le razze, che hanno urlato morte con l'eco dei suoi pozzi, che hanno bevuto il sangue del suo cuore. Per questo i suoi fanciulli tornano sui monti, costringono i cavalli sotto coltri di stelle, mangiano fiori di acaccia lungo le piste, nuovamente rosse, ancora rosse, ancora rosse. Più nessuno mi porterà nel sud. E questa sera carica di inverno, che è ancora nostra, e qui, ripeto a te, il mio assurdo contrapunto di dolcezze e di furori, un lamento d'amore senza amore.